non chiedermi se sono felice sorrido e ti basti tramontano i giorni il cielo si imbeve di colori gioiosi vesti da feste importanti fiorite dal tempo che muore i giorni rinascono sempre in toni più tenui di letizia soffusa di nascosti timori strana la natura che sembra dirsi in voci umane la fiaba ignota che i tramonti sono più felici di albe e aurore non chiedermi se vedo nei segreti recessi guardo e credo a quello che vedo mi piace la vista che appaga il resto sia per chi cerca i misteri dolorosi